la nostra chiamata alla vita del Padre. Prima dobbiamo riconoscere il Padre. Ovviamente non si parla di un figura seduto nel qualche luogo fisico nel cielo. Il Padre, o diciamo la vita del Padre, è la vera vita di ogni uomo. Paolo ha scritto ai Efesini dicendo che il Padre è in mezzo a voi tutti, è in mezzo a noi tutti. Dagli occhi dello Spirito, noi tutti rappresentiamo un corpo celeste e il Padre è colui che vive in mezzo a noi. Con gli occhi spirituali possiamo vedere, diciamo, un corpo globale. Un corpo globale che possiamo chiamare Gesù. È un corpo tanti membri e noi tutti siamo parte di questo corpo. E questo corpo è attualmente il vero Dio, il vero Padre e il vero Dio. Rammentare del fatto che l'Evangelo è stato portato per darci intendimento affinché riconosciamo il fatto che siamo un corpo di tanti membri. Non è un corpo cristiano, non è un corpo islamico, non ha niente a fare con una religione umana. È un corpo celeste che esiste già dal principio. Questo corpo universale possiamo chiamarlo la Chiesa. E tutti gli abitanti della terra, tutti formano questo corpo. Ovviamente non tutti sono coscienti di questa realtà. Alcuni dormono ancora. Alcuni sono ancora nelle tenebre, non conoscendo questa realtà. E il Padre è in mezzo a noi tutti. Dio è in mezzo a noi tutti. Allora tutte le cose nei cieli, sulla terra, tutti ciò appartiene a questo corpo. Tutti gli abitanti nei cieli e nella terra, parla di angeli, di figli, di uomini, tutti appartengono a questo corpo. E questo corpo è il vero Dio, è vita eterna. Tutti che vivono nella realtà di questo corpo, cioè quelli che sono svegli, sono quelli che si trovano su Monte Sion. Monte Sion ovviamente non si tratta di un monte o un collina nel Medio Oriente, si parla di un livello, dimensioni, le altissime dimensioni di Dio, una dimensione dello Spirito per quelli che camminano nella pura coscienza del Padre. Per cui si vede nel libro di Apocalisse i redenti, quelli che sono riscattati dalla terra, avendo, sui loro fronte il nome del Padre scritti.
il nome del Padre scritti sui loro fronti, perché loro vivono nella realtà, vivono per conto del Signore. Ovviamente questo è il grande mistero, perché abbiamo sempre pregato a una figura esteriore, abbiamo sempre guardato su, cercando, un salvatore al di fuori da noi, non sapendo chi dobbiamo prima riconoscere il mistero dell'Io, perché il mistero dell'Io è la porta al Padre, è il cancello al Padre. Nessuno va al Padre, nessuno può salire nella coscienza del Padre se non per mezzo della conoscenza del Cristo in se stesso. Conoscere la tua origine, conoscere la vera vita che hai, conoscere chi sei. E quando scopri questo mistero, allora inizia quel viaggio al cima del Sion. La nostra chiamata è una chiamata per ereditare un nuovo nome. Ereditare un nuovo nome è per tornare a regnare sul trono di Dio. Questo è stato, la chiamata a Abramo tanti anni fa. Ovviamente Abramo non era in grado di comprendere la chiamata in modo spirituale. Aveva occhi per vedere, però non vedeva. Aveva, le orecchie per ascoltare, però non è stato dato a lui per conoscere il mistero del regno di Dio. Per cui Gesù dice a noi oggi: beati gli occhi che vedono e chi vedono quello che vediamo oggi. Perché i profeti del passato, gli uomini di Dio del passato, non avevano la possibilità di vedere né o udire ciò che vediamo e udiamo oggi. Udiamo la verità e vediamo la verità. Abramo è stato chiamato per lasciare tutti e per seguire la guida di Dio verso una promessa. Dio aveva promesso che lui avrà un nuovo nome. Lui sarà, il padre di moltitudini. Diventerà il padre di moltitudini. Dio aveva anche cambiato il nome da Abramo a Abramo, poiché era per diventare il padre di una moltitudine di nazioni. Si vede questo in Genesi capitolo 17, versetto 5. Questo è il mistero qua, perché solo noi oggi, dotati con occhi per vedere, possiamo comprendere la comunicazione dello Spirito. Perché Dio non cambia mai. Però dobbiamo stare attenti di come ascoltiamo, come vediamo le cose. Il padre di moltitudini. Anni dopo Gesù ha spiegato che chiamare nessun uomo sulla terra padre. Perché c'è solo un padre, cioè il padre che è nel cielo. Non esiste un padre sulla terra.
Non esiste diversi padri. C'è un unico Padre dalla vista dello Spirito e questo Padre è colui che è nel cielo. La nostra chiamata è di ereditare la vita del Padre. Gloria a Dio. Dio ci sta insegnando i segreti dei secoli, cose nascoste dai secoli. Cominciamo a riconoscere il fatto che eravamo tutti in Lui dal principio. Come Gesù ha scoperto, noi oggi scopriamo che siamo usciti dal Dio, dal Padre, e siamo venuti in questo mondo qua giù. Il mondo qua giù significa ignoranza. Quelli del mondo non possono conoscere il Padre. Il mondo è assente dal mistero del Padre. Siamo discesi dal Padre, usciti dal Padre, siamo venuti nel mondo, abbiamo vissuto una vita indipendente da uomini, ma quel tempo stabilito è arrivato per lasciare tutti chi appartiene alla nostra vita umana per tornare al Padre. Per cui Gesù ha sempre confessato, io vado al Padre. Vado al Padre. Deve tornare in un'ascesa, tornare a quella vita del Padre. Ho udito, ho ascoltato la verità, vedo la verità, adesso torno al Padre. Padre, glorificarmi con la stessa gloria che avevo preso di te dal principio. Questo è il nostro preghiera oggi. Di tornare al Padre, perché il Padre è più grande di io. E il Padre è al sopra di ogni cosa. Il Padre possiede ogni potere sui cieli e sulla terra. Il Padre possiede la vita eterna. E il Padre vive da secoli a secoli. E noi siamo chiamati a tornare al Padre, ereditare il nome del Padre, per cui siamo battezzati spiritualmente nel nome del Padre. Alleluia. E questo ascesa inizia oggi, non un domani. Se sei in grado di comprendere il fatto che io e il Padre siamo uno, allora comincia a camminare in questa realtà, lasciando le menzogne del mondo qua giù, lasciando le lussurie, concupiscenza, orgoglio della vita, chi è nel mondo qua giù per afferrare la vita del Padre. Questa è la nostra chiamata oggi. Prima riconoscere che io e il Padre siamo uno. Conosciamo bene la storia di Tommaso, di Filippo, scusa. Filippo aveva chiesto a Gesù, mostraci il Padre, facci vedere il Padre e crederemo. Gesù ha detto a Filippo, ma Filippo, io sono stato con voi tutti questi giorni, tutti questi mesi, e tu non hai ancora conosciuto il Padre? Non hai conosciuto il fatto che il Padre è in mezzo a me, parla tramite me? Non hai conosciuto il fatto che io sono nel Padre, il Padre e io siamo una sola cosa? Chi vede
vede me, vede anche il Padre, perché siamo una sola cosa. Gesù ha riconosciuto il fatto che non era soltanto un umano nato in un maiatoia, non era soltanto un umano con radici ebraici. Ha riconosciuto il fatto, ha scoperto il fatto che era anche prima di Abramo. Ha scoperto il fatto che era in realtà Dio manifestandosi come un uomo sulla terra. Per cui ha cambiato mentalità. Dal momento del battesimo ha cambiato mentalità. Era il Padre in lui, camminando in lui, vissuto in lui. Non era più quel bambino nato in maiatoia, bensì il figlio di Dio, non nato di carne e sangue, il figlio di Dio, chi è dal principio, chi è uno con il Padre, il figlio di Dio, chi eredita tutto ciò che è del Padre. Questa è la nostra chiamata. Gesù ha dichiarato che le opere che faccio io farete anche voi. Quale sia questa opera? Cioè, il nostro compito è di riconoscere quella verità del Padre che è in mezzo a noi tutti. Il Padre è in mezzo a noi tutti. E camminare strettamente in relazioni a questo mistero. Camminando nel nome del Padre significa indossare la natura del Padre, cambiare mentalità. Camminiamo in amore, in unità, con lo stesso mente, stesso pensiero, vedendo solo il Padre nella creazione, perché all'infuori del Padre non esiste un'altra. È una cosa interessante. Da ora in poi non conosco nessuno secondo le apparenze esteriori. Non importa se uno può sembrare cattiva, brutto, dispettoso, ma io non vedo, non lo conosco così, lo vedo e conosco soltanto il Padre che è in mezzo a lui. Questa è la nostra chiamata, fratelli. È un'altissima chiamata per quelli che vogliono gustare la vita eterna. E il promesso è che viviamo in eterno. Quelli che trovano questo mistero non possono morire mai. E la vita del Padre è la vita di incorruttibilità, immortalità. E questa è la nostra vita anche. Riceviamo queste visioni con gratitudine. Riceviamo queste visioni con gioia. Alleluia, con baldanza. Oggi camminiamo in questa realtà. Nel nome del Padre. Dio vi benedica. Amen.